Vorrei salire con te scalini infiniti. Vorrei vedere con te il giorno e la notte di sempre. Vorrei essere con te per qualsiasi decisione. Vorrei completarmi con te. Vorrei adesso vedere te. Vorrei gridare al mondo la gioia che tu sei per me. Vorrei averti vicino per capire tutto di te. Vorrei abbracciarti forte. Vorrei sentire il tuo corpo vicino al mio. Vorrei vivere con te. Vorrei, nei momenti di sconforto, attingere forza da te. Vorrei allontanare da te ogni ansia. Vorrei dirti, forza ce la faremo. Vorrei camminare insieme a te per superare i vari ostacoli della vita. Vorrei sorridere con te. Vorrei vederti la mattina, appena alzata, e dirti buongiorno. Vorrei essere sola con te in un deserto. Vorrei dirti grazie di tutto. Vorrei gridarti, ti amo. Vorrei che tutto fosse in funzione di te. Vorrei che ogni mio pensiero ti appartenesse. Vorrei te e sempre te. Claudia Roman Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.